E rieccoci qua, amici telespettatori, si ritorna naturalmente sempre e continuamente nella rubrica dei cuori solitari e questa volta vi devo presentare un altro ragazzo sempre dell'Alta Italia che è in cerca della sua anima gemella. Ciao. Ciao, Come ti chiami? mi chiamo Francesco, Si chiama Francesco, quanti anni c'hai Francesco? 39. Ha 39 anni ed è in cerca della sua ragazza ideale, dell'anima gemella. Francesco, innanzitutto di dove sei? Allora, io di origine sono calabrese, diciamo. Per 25 anni che abito qua in provincia di Mantova, lavoro qua, oramai mi sono trasferito, però ogni tanto giù vado spesso in vacanza, ho la casa, terreni, diciamo. Però mi sono stabilito qua. Certo. Abiti da solo? No, abito ancora con i miei perché ci siamo trasferiti insieme qua, diciamo, e sono ancora a casa. Sì. Sono single. Allora Francesco, dimmi, quanto tempo è che tu sei single? Ma io diciamo che bene o male ho avuto una storia tanti anni fa, dopo ho perso un po' La fiducia? la fiducia, diciamo, però adesso diciamo che ultimamente sto cercando veramente una ragazza. Per sistemarti. Sì. Che lavoro fai? Allora io lavoro in un'azienda metalmeccanica, facciamo lavandini d'acciaio, piani cottura, buono. così. Un'azienda di 500 dipendenti. Ti puoi muovere, sei automunito? Sì, ho la macchina, ho una Suzuki Vitara, 3 porte e niente. Perfetto. Va bene Francesco, parlaci un po' di te, che tipo sei? Descriviti, se tu dovessi descrivere la tua persona, che tipo di carattere hai? Ma io sono molto socievole, estroverso, mi piace divertirmi, sono anche un po' su questo, diciamo, siccome faccio come lavoro anche, sono rappresentante dei lavoratori e ho molto a che fare con la gente, mi piace andare in discoteca, mi piace proprio divertirmi. Cioè, ti piace goderti la vita naturalmente? Sì. Sì. Così. Quali hobby hai? Hobby, seguo un po' il calcio e faccio un po' di sport, con la bicicletta, diciamo, non pratico Ma lo più segui, calcetto. sì, lo segui come dire, molto intensamente oppure così solamente saltuariamente? Cioè sei un patito del calcio oppure... Sono un ex partito, lo guardo ogni tanto, cerco di guardare partite, però se capita, se devo uscire con una ragazza, preferisco uscire con una ragazza. Mi pare giusto. Sì. Va bene Francesco, allora abbiamo detto tu hai 39 anni. Sì. Da che età dovremmo partire per cercare quest'anima gemella? Partiamo da una base. Io penso che dai 30, 27, 30, Dai 27 fino ad arrivare a un'età di 35 anni, dai. 35. Quindi dai 20, allora arrotondiamo, facciamo Preferisco dai 25 ai sia più 35. giovane. Eh? Preferisco che la ragazza sia più giovane, anche perché sono un po' di origini meridionali, un po' Certo. quella roba. Certo. Va bene Francesco, e ti piace la musica? Sì, mi piace. Che genere di musica ascolti? Ma io tutta la musica, dipende dal momento, come sono messo, diciamo, con la testa. Se c'è dei momenti che sono allegro, musica discoteca, house, se no dei momenti tranquilli anche ascolto musica italiana, leggera, tutti i tipi di musica, diciamo. Come mai ti sei deciso a venire qui in trasmissione, essendo che la nostra è una trasmissione siciliana, è giusto, prende solamente la provincia, insomma, le nostre province, le province siciliane, come mai tu ti sei deciso insomma, di venire nella nostra trasmissione nonostante l'anima gemella, perché se la troverai solamente nelle zone della Sicilia? Ma prima di tutto perché mi piacciono le ragazze del sud, perché mi piacciono le more, capelli lisci, guarda, Perfetto. lo dico così, e poi donne che sanno cucinare e semplici, perché mi piacciono le ragazze semplici. E da noi trovi tutto questo? Sì, certo. giù al sud è così, perché qua è un po' più, nonostante mi piace divertirmi, uscire in discoteca e tutto, però con le ragazze io ho avuto questo approccio, diciamo, un po' diverso, preferisco le ragazze del sud. Certo, hanno magari un modo di ragionare molto Sì. differente da quello tuo, tu sei ancora praticamente abituato alla mentalità. Vero.
fumo, non mi piacciono le ragazze che fumano. È una delle cose proprio che mi dà fastidio anche con gli uomini quando esco, già è una cosa che non sopporto proprio. Ci ho provato ad andare insieme a qualche ragazza tanti anni fa. Non hai mai fumato? Però, no, non ho mai fumato. Quindi ti dà fastidio una ragazza che fuma? Sì. Quindi dovrebbe essere la tua Penso anima che gemella. vivere con una ragazza che fuma per me sarebbe un controsenso, proprio non andrei mai d'accordo. O almeno se fuma si deve levare il vizio del fumo. Se smette di fumare non c'è Certo. problema. Mentre la cosa che ami di più in una donna che ti attrae? La femminilità è una cosa che mi piace molto nelle donne. Che E sia la gentile, semplicità, magari, è la semplicità, perché poi alla fine sono le cose che guardo di più nelle donne. Veramente quando sono in giro, se vedo delle ragazze anche vestite con una magliettina, anche se non sono bellissime, però la semplicità e la femminilità, queste sono le cose che apprezzo in una donna. Va bene Francesco. Amiche telespettatrici, avete conosciuto Francesco, 39 anni, qui della provincia di Mantova, che è in cerca della sua donna ideale, la sua anima gemella. Per tutte quelle di voi che fossero interessate a contattarlo, non potranno fare altro che chiamare al suo numero telefonico che state vedendo in sovraimpressione. Francesco è qui, sta cercando la sua donna ideale, la donna siciliana, perché questo è praticamente un desiderio che ha portato con sé da tanto tempo, vero Francesco? Vero. Allora in questo momento sei in collegamento con le ragazze che ti stanno guardando e stanno decidendo se telefonarti oppure no. Vuoi dare un messaggio particolare, non so, qualcosa di toccante che rimane impressa? Puoi guardare la telecamera e parlare. Vi aspetto, chiamatemi e vediamo se ci possiamo conoscere. E niente, questa qua è una domanda un po' trabocchetta. Vabbè, bel messaggio. Perché Comunque. Bel messaggio. Amiche telespettatrici, ripeto, per tutte quelle di voi che la volessero contattare, è qui, è un dolcissimo ragazzo e soprattutto è serio perché va cercando la sua ragazza ideale, proprio per sistemarsi e avere delle storie, una storia seria e continuare per il resto della sua vita. Per cui, amiche telespettatrici, telefonate. Francesco è qui, chi sta aspettando, per cui telefonate al suo numero telefonico che state vedendo in sovraimpressione. Per la rubrica dei cuori solitari Alberto vi saluta e vi saluta naturalmente Ciao a tutti. Francesco. Ciao ciao.